Hello guys! Today's video we are going to meet my son, Harold. Kasi magpapaturo po kami sa kanya kung paano po mag-operate ng drone na bagong regalo ko kay hubby sa aking husband. So ngayon lang po namin na mabubuksan yung drone. Nag-unbox nga ako ng isang araw. So andito kami sa Pistoia kasi magpapaturo kami kung paano mag-operate ng drone kasi magaling po yung anak ko magpalipad eh. So we had try our drone here kasi ito yung location na pwede yung paliparin ang drone. So sana hindi sasampig dyan yung drone. Attenzione che non pestare niente qua. Andiamo a piedi. Visto come tranquilla qua. Dove veniamo? Piano piano. So, siamo qua e ci prepara la nostra drone. Hai già fatto iscrizione tu? Ho già fatto iscrizione Sì. tutto. Mica dove hai messo la batteria? Com'è la batteria? Non è diversa dalla mia, sì. Sai io questo qua quante volte cascato e l'ho perso? È buono. Ah, è lo stick? Infatti da quella volta lì ho sempre lasciato attaccata. Ah, non l'hai più tolto? Sì, perché a volte nel buio, nell'erba così. Ah, Una volta che perde, ma una volta che perde può anche recuperare o comprare o Sì, alternare. sì, lo vendono separato su Amazon. Però è caro. Non lo so, Pensa- però è meglio non perdere. Dai. So, ipoprogram po namin sa sa cellphone. Yan. Stanno preparando loro. Allora, accendere primo e poi tenere premuto 2 secondi. Allora, con la mia hai fatto girare il metro? Non dico assolutamente questo per arrestare. Mentre sta in volo, se pigi questo si ferma. Si ferma da solo. Ricordi, no? Ok. Tocca il testo in alto per decollo consentito. Tocca sul testo in
Allora, decollare in su, no? Per accendere le eliche qua, tutti e due insieme. Di lato, 45 gradi tutti e due, adesso che preciso. Così decollare vai su. È molto facile da guidare perché si stabilizza. Fate provare una cosa? Stai fermo? Oddio. Cioè, vedi te. Ending. Vai, torna da te. Tanto ci dà la protezione, anche se casca nell'erba non succede niente. Poi vediamo se ce la fai. Al contrario è difficile, eh? Sì. Giralo, Si fai il landing con mia mano? Ce la fai, Daddy? Anche volendo. Ce la fai? Giralo. Sì. Ah no, con quello. Gira. Stai fermati con la mano. Tanto fallo scendere qua normale prima, poi impara con la mano. Oh, la pilota. Guarda, conta. So, gayon guys, si Pilipina forever kailangan niyang magsanay-sanay na magpalipad ng drone. So, hindi ko makakaya mag-isa ko dito. So, nagpaturo ako sa anak ko dito sa Pistoia. Yan, sa park ko na yan. So, hopefully naman, para hindi boring ang video ni Pilipina forever, kailangan kong magbago ng konting strategy para maganda-ganda naman yung mga videos ko, hindi boring. With the courtesy of my son, Harold. So we are going to Nani, my son fiancé, for lunch bago kami umuwi ng Pinirolo.
Ah, okay. Dito pala. Hindi, just like trailer. More.